stare sola con la malinconia, volare nel suo cielo. Non chiesi mai chi eri, perché scegliesti me che fino a ieri credevo fossi un re. Perdere l'amore quando si fa sera, quando tra i capelli un po' d'argento li colora, rischi di impazzire. Vous allez assister au premio Mia Martini, alors surtout ne ratez aucun moment, aucune seconde, parce que parmi tous les candidats, il y en auront 3 qui sont sûrs de partir en Italie. Abbiamo pensato di fare Premio Mia Martini nuove proposte per l'Europa, però lei mi insegna che non è facile arrivare, però adesso ci stiamo arrivando quando ci sono persone valide. Abbiamo detto che sbagliavo, facevo le tue scelte, chissà che pretendevo, e adesso che rimane di tutto il tempo insieme, una donna troppo sola che ancora ti vuole. Je vous souhaite à tous la bienvenue. Le Premio Mia Martini, je voudrais un peu vous expliquer ce que c'est pour les gens qui ne savent pas. En Italie, c'est le 2e prix international, enfin national disons, après l'après Sanremo. Très très connu en Italie. Pour la première fois, le Comité de Paris a eu l'honneur d'avoir l'exclusivité pour l'Europe. Sans lui, on ne serait pas là ce soir. Je voudrais qu'on accueille avec un grand applaudissement il regista Nino Romeo. Io questa sera vinco una scommessa, perché devo dire la verità, è da più di un anno che questo signore, ogni volta arriva in Italia, arriva in Calabria, veniva ad incontrarmi dicendo: perché non facciamo in Francia il Premio Mia Martini? Mimì, Mia Martini, io la chiamo Mimì perché era una mia grande amica. Questo premio nasce in terra di Calabria e parte proprio da questa terra che Mimì ha amato tanto. Mimì ha amato la sua terra come Calabria, come Italia. E in questi 16 anni tanti giovani sono transitati attraverso questo premio che poi sono riusciti ad avere un grande successo. Noi questa sera ascolteremo dei giovani francesi. Credo che non sarà facile per la giuria, però credo che ci sono delle voci che potranno fare bella figura al gran finale di Bagnara Calabra, che si terrà dal 29 al settembre al 2 di ottobre. Viva la musica, viva l'Italia, viva la Francia! Grazie Nino, grazie. J'ai appelé quand même des gens que vous connaissez tous. Vous connaissez tous la voix, parce que tous les dimanches matins, tous les jours entre 7h et 8h, ils sont à la radio, ils sont sur Radio Aligre. Et je voudrais vous présenter Michel Gotti et Loredana Acquaviva. Bonsoir à tous, merci d'être venus si nombreux à cette première édition du Premio Mia Martini. Merci encore à Nino Romeo d'organiser tous les ans ce Premio Mia Martini. On remercie également Mario Porpiglia, donc le président du comité. Allora, siete caldi? Caldissimi. Siete pronti? Allora facciamo salire il primo gruppo, il gruppo Guest.
Mi chiamo Maria Gissi, sono autrice, compositrice e interprete e sono veramente contenta di partecipare a questo concorso e anche l'occasione di rendere omaggio a una cantante come Martini. J'aimerais tant revoir Venise, j'aimerais tant que l'on me dise combien je tard de vivre encore loin des comptables les nuits frivoles. J'aimerais tant revoir Venise, ou t'oublier sur la Tamise sans souvenir, mais ton sourire me ramène au bon d'un soupir. Sparare da me, ecco ciarlata. Mi chiamo Anthony Di Bella, sono per il concorso per cantare. Sono molto contento di arrivare a Parigi perché sono di Toulon, nella Costa d'Azzurro. E poi speriamo che vinci, che è arrivata a Reggio di Calabria per ancora fare il concorso e avremo sempre primo. Non ti conosco e non sei me ancora se tu pensi a me. Quando ti vedo ogni giorno io credo che tu sia me. E certi non sogno mai molto bello, io ogni giorno penso a te. Penso a te. Forse tu non lo saprai, giochi diventerò quando sarai laggiù sul me senza tu. Forse non tornerò mai per rivedere il tuo viso, la vita che non può sapere con te, un sogno che uccide il mio cuore, mio amore, mio amore. Donc c'est ton premier concours. Voilà. Oh, excitant. Alors, je sais que tu aimes la musique soul. Et il y a une chanteuse que j'aime beaucoup et qui est très connue dans ce moment et qui s'appelle Alicia Keys. Est-ce que tu nous chantes quelque chose un tout petit peu? Some people want things, some just want everything. Mounia, c'est à toi. Ascolta il tuo amore, Mumia. Chacun d'être, tes yeux s'allument comme le soleil matinal qui triomphe de l'épaisse brume à l'aube d'un jour idéal. Ton sourire en enflamme et me guide vers tes lèvres chaudes d'été. Les pensées de mon âme se vident pour mieux recevoir tes baisers. Tu mi vicino a me, cercare di perché c'è una disperazione, dove delusione, questa vitalità, tanta d'allegria, si aprirà la via della più bella storia. Je m'appelle Yvan Châtaignier, je suis chanteur français et je n'ai aucune origine italienne. Mais en fait, j'ai découvert l'Italie, j'ai eu un coup de cœur pour l'Italie il y a 2 ans, puisque j'avais fait tout un spectacle et un disque autour d'un poète italien qui s'appelle Luigi Tenco, que tout le monde connaît en Italie. Et donc voilà, c'est mon coup de cœur pour l'Italie, il vient de là, et d'où ma présence ce soir. Marcher à deux dans les rues la nuit, parler de tout, de rien, de l'été qui finit, garder en soi l'instant, toute petite symphonie, oser en sachant bien que tout s'enfuit. La magia dei tuoi occhi non mi fa dormire, la magia del tuo sorriso e un giorno dopo l'altro tu sei tutto per me, sei la mia favola, vedrai.
della magia adesso è qui. C'est intimidant, ça fait peur et puis en même temps c'est une très belle expérience, c'est très enrichissant d'être là, c'est une bonne ambiance, on découvre un peu les coulisses d'un prix, c'est très intéressant aussi. Et ouais, évidemment, ce serait super de pouvoir partir en Italie du coup et de découvrir ça à un autre niveau encore, effectivement. Ce serait une belle récompense. Il segno di un addio, forse che verrà. Un mondo più sereno, dove l'alba di un sogno sarà. Vola più in alto che c'è, sempre più libero sei. E se ti prendi per mano, fermare il tempo, tu che ne sai, forse una stella sarai, chiedi una luce farai, un volto a mille colori, per sempre nei sogni miei. Il y a quelque chose que je voulais te demander parce que quand on parlait tout à l'heure, tu as dit un mot qui m'intéresse beaucoup. Et c'est apatride. Apatride. C'est quand en fait on est un rital comme moi, fils d'Italiens calabrais qui sont venus chercher du travail en France, et que quand en France on vous dit oui mais toi t'es italien, et quand je retourne en Italie on dit oui mais toi t'es français, et donc je suis quoi, français ou italien? Voilà, c'est ça un apatride. Sveglio, apro gli occhi, sono le 7:15, ancora stamattina senza voglia affatto. Mi vesto, apro, chiudo, sono già in ritardo e guardo il mio letto che rimane caldo. Non è la vita che vorrei, non è la vita che vorrei, non è la vita, non è la vita, non è la vita che vorrei. La paura e la dipendenza sono tutte emozioni che di conseguenza la vita che io cerco l'ho trovata perso, incrocio dei cammini e mi sono perso. Non è la vita che vorrei, non è la vita che vorrei.